Ragazzi, abbiamo un unboxing, il primo. Ci tengo a fare gli unboxing perché mi divertono. Ed eccolo qua, piccolino. Scopriamo cosa c'è, mi è arrivato adesso per le occasioni. Ho portato questo, che è il cuore di legno fatto da Lavinio Sheral, maestro pittore, che si vede nel videoclip di Tutta colpa del mare. È molto molto positivo, molto allegro. Ma veniamo all'unboxing, divertiamoci ad aprire. Io ho anche un'altra amica che si chiama Antonella, a cui piace molto scartare cose. Vediamo cosa c'è. No, non ve lo faccio vedere. Ma dai, sì. Che cos'è? Un codice, penso, di uno sconto. È un negozio online. Ed ecco qui. Si tratta di un... vabbè, non ve lo dico, si tratta di un... lo vedete adesso che lo apro. Una scatolina. Un bracciale, un accessorio. È un bracciale a forma di drago. Adesso cercherò di farvelo vedere meglio. Mezzi in questo momento improvvisati, non ho preso la videocamera, ma a noi che ce ne importa. Eccolo qua, si vede, ragazzi? Questa è la testa del drago, fa pure un bel rumore. Mi è piaciuto il design che aveva, è di acciaio inossidabile. Magari poi me lo metto e vi faccio una foto di questo nuovo accessorio. L'azienda è carina, non dico qual è. È un'azienda, diciamo, molto carina, che vende, diciamo, questi gioielli. Però questo ovviamente è acciaio inossidabile, non è preziosissimo, ma vende anche gioielli preziosi. E quindi vedremo un po' se li conosceremo pure come azienda. Ciao, grazie di avermi fatto compagnia. E questo è proprio il primo unboxing, ma ci divertiremo ad aprire altre cose insieme.